Io vorrei venire tra voi, mi sembra di essere un po' troppo... Ora Isabella Morra. Ecco che un'altra volta, o valle inferno, o fiume alpestro arruinati sassi, o ignudi spiriti di virtute e casse, udrete il pianto e la mia doglia eterna, ogni monte o di rami, ogni caverna, ovunque io resto, ovunque io muovo i passi. Che fortuna che me salgano stassi, cresce ognor il mio male, ognor l'eterna. Dee, mentre io mi lagno giorno e notte, o fero, sassi, o orride ruine, o selve incolte, o solidarie grotte, ulle. E voi, del mal nostro indomine, piangete meco, a voci alte interrotte, il mio, più d'altro, miserando fine. Sacro Giunone, se volgari amori son dell'alto procor tanto nemici, i giorni, gli anni, i miei chiari e felici, fa con tuoi santi e ben concessi ardori, a voi consacro i miei vergini fiori, a te, o Dea, e ai tuoi pensieri amici. Oh, delle cose sulle armi e Beatrici, che colmi il ciel dei tuoi soavi odori, cingimi al collo un bel lavorato laccio dei tuoi più cari ed umili soggetti, che ti servirà a te sola procaccio. Guida, Imeneo, con sì cortesi affetti, e fa siccare il nodo un Dio m'allaccio, con una sola alma retta i nostri petti. I fieri assalti di crudel fortuna scrivo, i fieri assalti di crudel fortuna scrivo, piangendo la mia verde etate, ma che in sì vile ed orrite contrate spendo il mio tempo senza lode alcuna. Degno il sepolcro, se fu villa cuna, va procacciando con le muse amate, e spero di trovar qualche pietate, malgrado della cieca aspra importuna. E col favor delle sacrate dive, se non col corpo, almeno con l'alma sciolta, essere in pregio più felici vive. Questa spoglia, dove or mi trovo involta, forse tale alto re nel mondo vive, che in sal di marmi la terra sepolta. Isabella Morra. Suor Juana Inés de la Cruz. Questo che vedi inganno colorito, che dell'arte ostentando gli splendori, con falsi sillogismi di colori, è un inganno dai sensi percepito, questo in cui la lusinga ha persistito a sottrarre degli anni grandi orrori, e vincendo del tempo i buoi rigori, trionfar su ubile vecchiezza di verito. È un artificio vano ed accurato, è un fiore esposto al vento più inclemente, è un inutile scudo contro il fato, è una premura errata e inconsistente, è un affanno caduco e ben guardato, è cadavere, è polvere, è ombra, è niente. L'ingrato che mi lascia cerco amante, l'amante che mi segue lascio ingrata. Costante adoro chi mio amor maltratta, maltratto chi mio amor cerca costante, chi tratto con amor per me è diamante, e son diamante a chi in amor mi tratta. Voglio veder trionfante chi mi ammazza, e ammazzo chi mi vuol veder trionfante. Soffre il mio desiderio se a uno cedo, se l'altro imploro il mio puntiglio oltraggio, in ambi modi infelice io mi vedo. Ma per mio buon profitto ognor mi ingaggio a esser di chi non amo schivo arredo, e mai di chi non mi ama vile ostaggio. Io non posso tenerti né lasciarti, né so perché a lasciarti o al tenerti, un non so che si trova per volerti. E molti, sì, so,
che per non pensarti, poiché non vuoi lasciarmi né emendarti, io forgerò il mio cuore nell'averti, per la metà propenso a malvolerti, seppur l'altra metà propenda a amarti, se non si può evitar, vi sia costrutto, perché è morir, sta sempre litigando, più non si vive in gelosia dannata, e chi dà la metà non voglia il tutto, e proprio quando tu mi stai ingannando, sappi che fingo di essere ingannata. 1600. Chiudo con l'ultima poesia di Suor Juana Inés de la Cruz. Quando l'amore tentò di fare tue le mie spoglie rise e la luce mi levò, diede all'anima quegli occhi che dal corpo mio sottrasse, diede a me perché potessi con più attenzione adorarti, occhi con cui contemplarti, e così ebbi miglior vista, pur se mi accecò il guardarti. E prima questi occhi in me erano intralci penosi, non avendoti per sé, è chiaro che erano ansiosi, non potendo veder te. Accecarsi al mio vedere fu una grande provvidenza, poiché non poteva averti. A chi più luce non ha, che importa vedere o no, ma è una gloria così rara quella che ho nell'adorarti, che seppure mi uccidesse potrebbe fine la gioia a quel che il dolore non seppe, ma che importa se la palma mi sottraggono violenti. In questa amorosa calma, non del mio corpo i tormenti, ma dell'anima i diletti, così avrò nella violenta condanna di non vederti, a sollievo del tormento, sempre il mio pensiero in te, sempre te nel mio pensiero. Qui nell'anima vedrò il centro dei miei affetti, con gli occhi della mia fede, che piaceri immaginati, anche un cieco può vederli. Suor Juana Inés de la Cruz. Paola Perini. È vero, se c'è un compotesse, però c'è un poeta. C'è un grande poeta, uno degli ultimi poeti del Novecento. Io ci provo, c'è da già, me l'ha detto, quindi, di Elio Pagliarani. È un po' come dire che c'è poco da bruciare oramai. Lo zeppelin è sgonfiato, il fusto è nudo e fa spavento. Io non ho avuto tutti i numeri per finir male, l'amore vizioso, l'ingegno e più l'ambizione pudica. E al momento opportuno un buco nei pantaloni che ci passano due dita. Allora bruceremo pali di ferro, il nostro paese aggiornato, la draga, la gru, l'idroscalo, ma se ho lottato con vigliaccheria e tenacia, pasto per pasto, e non intendo mollare. Non so come risponde la corteccia, ma intendo seguitare, il mio bagaglio non è pesante, la mia schiena non è ingombrante, tengo un tessuto connettivo che permette alcune metamorfosi, dopo la pioggia con i rospi in mezzo alle strade, ho fede che mi potrai ritrovare. Oh, la nostra razza è la più tenace, sia loda il suo fattore, l'uomo è l'unico animale che sverna i poli all'equatore, signore di tutte le latitudini, che s'accostuma a tutte le abitudini, così ho violenta fiducia, così ho violenta fiducia, non importa come lo dico, l'infinita gamma dei toni che uguaglia solo il numero delle anime sensibili delle puzze della terra, ho violenta fiducia, non importa che tu mi trovi in mezzo alla furiana e dopo quando le rotaie di tram stanno per aria, no? No? È successo un caso? Un incidente? A te gloria, se a te non ti tocca, io intanto ho consegnato un biglietto, c'è scritto che non rinuncio, a me ami la volta che mi tocca.